Il legno deve mettersi a... Il destacatore è appiccicciato Ma non è proprio indiana La donna ha parato Metti il soffio Ignoratelo Guarda che bella quella cosa lì Le foto dimmene Le foto come che telecampronichi Inè a un'altra Un'altra La voce Rapporto La voce Questa è un'altra Accorazione La tecnologia Quella all'altra Grazie a tutti i duei